Nel 2013, nella fine dell'agosto 2013, ho chiesto di avere un finanziamento per la prima casa e mi si era proposto di acquistare anche delle azioni insieme, quindi diventare quindi socio della Veneto Banca e di avere delle agevolazioni secondo loro in merito al mutuo. È il primo telespettatore che ci mette la faccia e racconta pubblicamente la sua storia con Veneto Banca. Un giovane, 28 anni, che pur di avere un mutuo acquista azioni che altrimenti mai avrebbe comprato. Io inizialmente non avevo intenzione di farle, però mi dissero anche guarda che dopo il primo anno le possiamo svincolare e puoi venderle. E così era la mia idea. Infatti un anno dopo ho chiamato per chiedere lo svincolo e quindi di dare l'ordine alle vendite delle azioni. E qui cominciano i guai perché questo ordine sembra nessuno lo voglia eseguire. Loro comunque mi dicevano tranquillo che tanto le azioni vanno bene, ti conviene tenerti le azioni ed essere socio qui con noi, finché un giorno sono andato lì in sede e insistendo ho fatto l'ordine per la vendita, però ormai era troppo tardi. Perché comunque queste azioni non sono state rimborsate. Le azioni ammontavano più o meno sui 6.000 euro, quindi erano circa 150 azioni, già con la prima svalutazione a 30,5 si era arrivato a un ribasso del circa 25%, quindi a 4.500 circa, e infatti l'ordine di vendita è stato fatto a 30,5, però è rimasto sul cassetto insomma. Eric sarà presente con le sue 150 azioni all'assemblea del 19, accanto a chi magari sta perdendo molto di più. Mi viene da pensare, che io comunque ho una cifra abbastanza bassa, per me è alta, però è bassa nella complessità delle persone, però penso anche a quelli che ci hanno messo tanto e che adesso si vedono sfumare tutte le loro possibilità magari di mantenere i propri figli, di dare un futuro migliore oppure il risparmio di una vita di una famiglia.